Ehi, tu, dammi il tuo cuore. Io? Ok, ok. Ehi, tu, dammi il tuo cuore. Tu, dammi il tuo cuore. Non, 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 non. Ehi, tu, dammi il tuo cuore. Per te! Tu, dammi il tuo cuore! Papamolla! Paamolla! Eeeh! Mahanamoo! Eeeh! Eeeh! Ieeh! Eeeh! Oh.. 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 oh oh ok aaa spartina aaa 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 Ehi, tu, dà il tuo cuore. Ehi, tu, dà il tuo cuore. Ehi, tu, dà il tuo cuore. Ah, eh, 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 eh. L'ho, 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 l'ho... io, oh, oh. Oqu' io moto da il tuo cuore. Oh! Oh! Bjugerje! Niiiih! ... ... ... ... ... ... ... Oh no, no, no. Oh no, no, no. Oh no, no. Bye, bye baby. Yeah. No. Oh no. Harry Potter anụcilà, Wow, che giù di nuovo, vita! Ah, woo-hoo! Tu, tu... Tu.. Il tuo accord! Tu, tu... Ehm, io voglio anche il suo cuore. Ehm, io voglio anche il suo cuore. Ehm, tu dai il tuo cuore a Gesù. Ehm, io voglio anche il suo cuore. Ehm, io voglio anche il suo cuore a Gesù. Ehm. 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 Ehm.